Martino ama il cinema e le tartarughe e ama Ilaria da lontano, spiandola ogni giorno dalla finestra di fronte. Quando scopre che la ragazza è paziente di suo padre psicologo, il giovane decide che farà di tutto pur di averla vicina. E se è vero che in guerra e in amore tutto è lecito, per conoscere Ilaria Martino decide di ignorare qualsiasi regola. Sentimenti e bugie, conflitti tra genitori e figli, solitudine e silenzi, ma anche melò e risate si mescolano in questo piccolo film a bassissimo budget. Vorrei vederti ballare segna l'esordio alla regia di Nicola De Orsola, già aiuto regista sui set di Veronesi e Garrone, e che arriva finalmente sugli schermi a 2 anni dalla fine delle riprese. Beh, questo film è cominciato 5 anni fa, quindi Nicola e Giuseppe hanno cominciato a cercare questi fondi, pian pianino, anche tramite amici e tutto. Io sono entrato nel percorso successivamente, e sembrava ormai non arrivare più questo benedetto giorno, però eccoci qua. Il film vive di momenti alterni, dalla commedia sentimentale al dramma familiare, senza lesinare immancabili equivoci e leggerezza un po' folle, grazie soprattutto ai personaggi di Paola Barale e Gianmarco Tognazzi. La prima, svampita cassiera di un cinema d'essè che vive di citazioni, e l'altro, incallito giocatore d'azzardo fissato con i numeri e i colori. Gastuano è un personaggio così dirompente che Tognazzi non lo abbandona neanche in conferenza stampa. Discesa su, vedi questo? Che il grandissimo Gaston non sbaglia sui numeri. Attenzione, il suo colore preferito, fortunato, è il verde pianerottolo. È chiaro. Vorrei vederti ballare è nel suo piccolo un'opera coraggiosa. Un film corale che nasce dalla passione di due amici, il regista e lo sceneggiatore Giuseppe Fulcheri, e dal lavoro di un cast affiatato. Perché qui questo gruppo, cioè non è mica un gruppo normale, adesso tutti lì seduti per benino, come se fossero i bravi professori, ma sono tutti dei matti veri. Io per un film potrei piantare anche un uomo, ma per un uomo non pianterei mai un film. Di brava, eh!